Gli incontri si susseguono ma la firma di Robert Goecker tarda ad arrivare. La società bianco-verde resta tuttora in attesa di una fumata bianca che non si vede all'orizzonte. Eppure ieri sera nella sede del Frosinone il 26enne austrieco ha trovato un'intesa di massima con Enzo De Vito sia sulla durata del contratto che sulla cifra economica per i prossimi sei mesi. A far rinviare ancora la firma però è la formula dell'operazione che non convince né la dirigenza Ciociara né lo stesso entourage del calciatore. In questi giorni infatti oltre al Pisa, al Vicenza e al Perugia avrebbe bussato alla porta del Mediano anche il Chievo Verona che dal primo luglio vorrebbe riportarlo nella massima divisione praticamente a parametro zero. Quanto basta per far complicare ulteriormente l'operazione dal momento che il Frosinone punta a spedirlo ad Avellino per monetizzare qualcosa da risparmiare in compensazione sul cartellino di Moculu. Il presidente Taccone accetta questo discorso solo nel caso di accordo biennale o triennale col calciatore. Bucher invece vorrebbe venire in prestito per accordarsi successivamente a parametro zero col Chievo. L'impressione è quella che tra il calciatore e il Frosinone sia in atto un vero e proprio braccio di ferro. Da parte sua l'Avellino resta alla finestra ma non è disposto a starci a lungo. Enzo De Vito, sebbene si sia mostrato ottimista sulla conclusione dell'affare, non intende infatti perdere ulteriormente tempo avendo promesso a Novellino di mettergli a disposizione entro mercoledì almeno tre dei quattro rinforzi richiesti. La Verone, Cocco e si spera proprio Gucker. Per i primi due si tratta di una semplice formalità. L'esterno basso rientra oggi dalla vacanza a Barcellona ma Claudio Rotito, patron della Salernitana, gli darà il via libera con la sua firma solo nella giornata di lunedì. L'ex Vicenza arriverà con indote il suo triennale che in caso di malaurata retrocessione resterà in capo alla Salernitana sollevando la società erpina dall'obbligo del riscatto. Diversamente sarà un prestito secco.